Lo sai che mi è appena sconvolto in fazia? Acqua una patata Aspetta No, non può essere Sono una spesa Sono questa Sono qui per rinunciare Entusiasti No, entusiasti No, giusto Io no Io ride in faccia al pericolo Il pericolo è il mio mestiere Non funziona Sono il letto Sono il letto Sono il letto Il pericolo Io ride in faccia al pericolo Che fretta c'è Guarda le stelle Non ha detto solo questo Non porti male Che c'è Giuseppe In momenti simili il mio amico ti molle dice Devi lasciare alle spalle il tuo di dietro Devi lasciare il passato alle spalle del tuo di dietro No, no Devi lasciare il passato Mi sono scoperto Adesso non ce l'ho mai Tu sei molto di più di quello che sei diventato Ricorda No, è diventato un po' come la cerchia della vita Hai dimenticato chi sei e così hai dimenticato anche me Io non ti posso credere E così hai dimenticato anche me Guarda Guarda Dove stai dimenticato Tu sei mio figlio Mi sono molto di più di quello che sei diventato Le ombre stanno Come? Contro tutti i problemi